Ma infatti è un po' più frugolante, ma non so, ma fa passare la posta Ma va Parte Girati un po' Ma lei è stessa la mia Bravissima, vai così Ah, insieme a... Ah, ok Ok, ammiltra, girati, uno, due, tre, vai Bravissima Ok Adesso io ci farò una di una volta veloce Guarda Spero di muovere un po' i capelli, brava, e guarda sempre qua Bravissima Brava ... Mi ha detto di là, andiamo in sembri lì Perché non mi piace mettere le mollette, perché nel mio video non mi piace. Bravissima, stai girata, stai girata, stava, voltati piano. Brava, bravissima, guardando lì mi penso al riso che abbiamo finito, 1, 2, 3.